Italo Bartolomeo Fucile Accogliamolo con un grande applauso T'ho veduta, t'ho seguida, t'ho fermata, t'ho baciata Eri piccola, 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 così Mai guardato, hai taciuto, ho pensato, beh, sono piaciuto Ma eri piccola, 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 così Poi è nato il nostro folle amore Che ripenso ancora con terrore Mai stregato, t'ho creduta, l'hai voluto, t'ho sposata Eri piccola, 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 così E cretino, sono stato, anche il gatto, mai venduto Ma eri piccola, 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 così Io mangiavo mille caramelle Tu mi preparavi le frittelle Poi un giorno mi hai piantato per un tipo spabolato T'ho cercato, l'ho scopato, l'ho guardato Sei squagliato, quattro schianto ho servito Tu mi hai detto disgraziato La pistola mi hai puntata, eh Ed un colpo mi hai sparato Ah, sì Spara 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 Per pensare Eri piccola Ma tanto piccola Così Bravissimo Italo Bartolomeo Sì Che bel nome che c'hai Ma sti baffi sono veri? Sì Porca miseria, c'hai i baffetti già Inizia la crescita Ragazzi L'ormone Mi spiace se io racconto al bellissimo pubblico che stasera è qui presente una freddura Una freddura? Una freddura Perché no, dai, raccontacela vai Ti lascio il palco Pronto, pronto, dottore Aiuto Il marescello si è ingoiato la penna Oddio, sto arrivando E voi nel frattempo cosa state facendo? Stiamo usando la matita Ecco Ecco basta, così Bravissimo, bravissimo Allora ci vediamo dopo Ok Grazie Prego Facciamo un applauso Grazie a voi Bartolomeu Bartolomeu Grazie a voi Grazie a voi